il ragazzo che gridava al lupo c'era una volta un pastorello annoiato seduto in cima ad una collina a guardare le pecore del villaggio per divertirsi prese un grande respiro e urlò al lupo al lupo il lupo sta inseguendo le pecore gli abitanti del villaggio arrivarono correndo su per la collina per aiutare il ragazzo a cacciar via il lupo ma arrivati in cima non trovarono nessun lupo e il ragazzo si mise a ridere alla vista delle loro facce arrabbiate non piangere al lupo pastorello quando non c'è nessun lupo dissero gli abitanti del villaggio e brontolando tornarono giù per la collina più tardi il ragazzo urlò di nuovo al lupo al lupo un lupo sta mangiando le pecore per la sua malvagia gioia il ragazzo vide gli abitanti del villaggio correre ad aiutarlo a scacciare il lupo quando tutti loro videro che non c'era alcun lupo dissero severamente conserva la tua canzone per quando ci sarà davvero qualcosa che non va non gridare lupo quando non c'è alcun lupo ma il ragazzo sorrise quando li vide nuovamente andar giù per la collina brontolando più tardi il ragazzo vide davvero un lupo a girarsi intorno al suo gregge scattò in piedi e urlò più forte che poteva al lupo al lupo ma gli abitanti del villaggio non si mossero perché pensavano che il ragazzo volesse di nuovo tirarli in inganno al mattino tutti cominciarono a chiedersi perché il ragazzo non fosse tornato al villaggio con le sue pecore salirono su per la collina e lo ritrovarono piangendo c'era davvero un lupo qui ha disperso il gregge io gridavo al lupo perché non siete venuti un vecchio uomo cercò di confortare il ragazzo mentre ritornavano al villaggio ti aiuteremo a cercare le pecore smarrite in giornata nessuno crede i bugiardi soprattutto quando dicono la verità fine